ariete un po di nubi amorose che venere prontamente spazzerà via in nome di san valentino ormai alla porte i single saranno felici di esserlo toro oggi una grande opportunità lavorativa potrebbe presentarsi sono stati giorni di lavoro incredibile di orari assurdi e di grande stanchezza gemelli quante emozioni quanto lavoro anche oggi quanta voglia di riscatto la tua serietà sarà ripagata giove ha in serbo per te giorni di gloria cancro sarà una giornata impegnativa fuori dal comune avrai mille impegni da portare a termine e una persona a te molto cara da aiutare leone un problema impegnativo sul lavoro non ti farà chiudere la giornata con il sorriso sulle labbra nonostante la criticità rientrata vergine ottime news lavorative il lavoro va a gonfia vele oggi arriverà la risposta che aspetti da te forse è ora di cambiare vita bilancia fine settimana lavorativo giù di corda sei stanco il tuo corpo va rilento hai una grande voglia di piangere scorpione quanta elettricità oggi un collega ti dimostrerà tutta la sua fedeltà insieme riuscirete a portare a caso un ottimo risultato professionale sagittario venere innamorata così tanto che i festeggiamenti di san valentino cominceranno questa sera sarà un weekend d'amore con ferme e progetti capricorno tutto andrà come deve tutto funzionerà alla perfezione tutto si incastrerà nel migliore dei modi venere innamorata giove economicamente solido acquario i successi professionali saranno tali che quasi dimenticherai tutto il resto serata di allegria con le persone care pesci lo scontro con il partner ci sarà tanto siete complementari quanto diversi nulla di insuperabile tant'è che la giornata proseguirà nel migliore dei modi